Ciao a tutti, io sono Mario e bentornati su Big Rocket Project. Questo è il primo progetto dell'anno e come anticipato nel video precedente vi voglio raccontare un po' di modifiche che ho cominciato a fare al laboratorio. Dopo il progetto del bar mi sono messo a lavorare all'ampliamento del laboratorio. In questo primo episodio vedrete la realizzazione del mio magazzino esterno. Ho voluto dedicare una zona esterna per il semplice fatto che non mi piace l'idea di immagazzinare troppa roba qua all'interno del laboratorio, anche perché voglio tenere la zona più libera possibile per poterla organizzare con macchine e postazioni di lavoro. Per raccontarvi questo progetto dobbiamo un po' tornare indietro nel tempo, alla primavera dell'anno scorso. Ora vi lascio alla storia e noi ci vediamo alla fine del video con un po' di news e ringraziamenti. Buongiorno a tutti e benvenuti in un'altra bella giornata di lavoro. Finalmente dopo una settimana intera di bel tempo, finalmente si lavora con un po' di soletto. Questo rende i lavori molto più piacevoli. Cominciamo! Running home!
sarà il mio magazzino. Come fa uno a non incazzarsi quando succedono queste cose qua? Come fa uno a non incazzarsi? Di robe cinesi. Adesso cosa faccio? Non c'ho più lo sparachiodi. Ho preso altro sparachiodi dai cinesi. Per 10 euro, una roba molto semplice, ma sicuramente che giocato. Devo finire perché è l'ultimo pannello. Voi vi prego, scrivetemi sotto nei commenti qualche sparagraffette pneumatiche che consigliate su Amazon o su altro. Sono stufo di sprecare tempo. Spero che anche questo progetto vi sia piaciuto. Dal prossimo vedremo l'ampliamento del laboratorio, quindi svuoterò tutto quello che c'è e lo allargherò prendendo spazio per un arrivo che vedrete nei prossimi episodi. Purtroppo ci metterò un po' di tempo per arrivare alla linea temporale attuale, ci saranno un po' di flashback e vedrete i progetti che ho fatto l'estate scorsa quando non ho pubblicato. Quindi dal prossimo episodio vediamo l'ampliamento del laboratorio. Detto questo, volevo fare un grandissimo ringraziamento a Vincenzo Cavaretta, che dopo l'ultimo video che ho pubblicato ha deciso di fare una donazione al canale e per questo ti ringrazio molto. È stata una cosa inaspettata, non me lo aspettavo e mi ha reso super felice, molto felice. Non pensavo che i progetti che appassionano me potessero appassionare anche qualcun altro. Questo è veramente bellissimo e non vedo l'ora che questa community che vedo che pian piano si sta creando si allarghi sempre di più, di ricevere sempre più feedback, sempre più consigli, scambiarci opinioni e questa cosa mi piacerebbe veramente molto. Ringrazio ancora molto Vincenzo per il suo supporto e ringrazio tutti voi che mi seguite e mi supportate sotto nei commenti. Se anche questo progetto vi è piaciuto fatemelo sapere con un like e noi ci vediamo il più presto possibile con un nuovo progetto. Ciao!